Amiche ed amici di AnimeManga.it, ben ritrovati ad un nuovo appuntamento con il nostro canale. Io sono il vostro amico Akumetsu e oggi, come avete potuto vedere nella copertina e nell'anteprima su IGTV, voglio parlarvi del RX-78 Gundam Beyond Global, il nuovo high grade creato, realizzato per celebrare i 40 anni dell'universo Gundam. Cosa dire, sono sinceramente molto emozionato perché questo potrebbe essere un pezzo di storia, così come vi dirò poi più approfonditamente nel video che state per vedere. Potrebbe essere il nuovo livello di tecnica realizzato quindi per gli high grade, e quindi è doppiamente importante per me avere questo Gunpla. Prima di poi continuare nella visione del video, voglio ricordarvi di iscrivervi al nostro canale YouTube qualora ancora non l'aveste fatto, e di attivare la campanella e di seguirci anche sulla nostra pagina Instagram, che cercheremo di curare molto di più, ed ovviamente grazie anche ai contenuti dei Gunpla di Akumetsu, questa mia rubrica personale. Voglio anche ringraziare gli amici di Gunpla Italia che mi hanno fornito questo Gunpla, così come praticamente tutti quanti gli altri, e adesso vi lascio alla visione del video. Buona visione!
Permettetemi adesso di darvi qualche piccola mia considerazione personale sull'RX-78-2 Beyond Global. Prima di tutto voglio dirvi che in fase di costruzione è un Gunpla davvero divertentissimo, mi sono esaltato nella sua costruzione anche perché le plastiche sono eccellenti, non lasciano alcun segno nel momento in cui le si staccano e anche in maniera non proprio precisa, veramente sarà difficile lasciare qualche segno sulle plastiche, i colori pastello sono davvero bellissimi da vedere e presenta soltanto un unico sticker che è quello degli occhi e soprattutto c'è la totale assenza dei polycap. Permettetemi adesso di di mostrarvi il confronto con alcuni degli ultimi Gunpla che ho realizzato. Primo fra tutti è il Real Grade Force Impulse. Ovviamente noterete subito una differenza per quanto riguarda i colori e la definizione dei vari dettagli, però ovviamente parliamo di un altro grade, parliamo appunto di un Real Grade. Il secondo confronto che vi voglio mostrare è quello con il meraviglioso, stupendo Master Grade Gundam Kyrios e l'ultimo confronto che vi voglio mostrare è un doppio confronto in realtà, ovvero quello con l'RX-78 Origin Version e il Real Grade dello stesso modello. Non voglio ovviamente mettere a paragone quello che è il design dei tre modelli, che ovviamente sono pressoché in linea, fatta eccezione per il Beyond Global che è un restyling totale per i 40 anni del mondo Gundam e dei Gunpla, quanto piuttosto le loro differenze in primis per quanto riguarda i colori, che sono molto più accesi nel Real Grade, mentre sono più tendenti al pastello gli ultimi due High Grade, con colori un po' più forti per quanto riguarda l'Origin Version. Per quanto riguarda invece la mobilità, le articolazioni, dobbiamo dire che il Real Grade perde in maniera anche abbastanza pesante nei confronti dell'Origin Version, che è quello forse migliore in linea generale, ma le articolazioni del Beyond Global sono davvero eccezionali, anche se leggermente più morbide, se così possiamo definirle, rispetto all'Origin Version. In definitiva, il Beyond Global è davvero un Gunpla eccezionale e spero davvero che questo sia, come è stato presentato, il nuovo modello di riferimento per gli high grade, così come è stato il Master Grade 3.0 anni fa per la categoria dei Master Grade, perché è davvero un Gunpla divertentissimo da montare, che con plastiche eccezionali davvero, e soprattutto un design davvero bellissimo. Tutto questo poi associato ad un prezzo che non è assolutamente elevato e soprattutto un prezzo che secondo me è in linea rispetto a quello che Bandai offre a noi appassionati. Come sempre amici, ci auguriamo di aver realizzato un video che vi sia piaciuto. Qualora sia stato così però mi raccomando di farcelo sapere attraverso un bel mi piace sempre incoraggiante, ma soprattutto vogliamo invitarvi a partecipare attivamente commentando, facendoci sapere la vostra opinione, che è sempre il nucleo del nostro progetto. Voglio poi ringraziare gli amici di Gunpla Italia per avermi permesso di acquistare il Beyond Global, l'RX-78-2 Beyond Global, e detto questo amici è veramente tutto, un saluto e un ringraziamento sentito dal vostro amico Comezzo.